Signore e signori, salvevoli a BOOM! Iniziamo veramente lo spettacolo. Impresa pulizie DDP, devo da pulire. Che si passerebbe a lei? So Jessica, la ragazza delle pulizie. Ma i tuoi scegli pulzoni di cipolla a marcia. Questa ragazzina è fortissima. Ma che gridi? Vabbè, comunque ti lascio iniziare a spettacolo. Eh, ghi, gol, come cavolo si chiama. Ti saluto! Buonanera! Buonanera a tutti! Sono le... ciupiti ciupiti cia! Pa, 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 pa. Le atmosfere ricche di... patos. Oddio! E gli attori sono scelti tra il pubblico... ...dato La vita la vita... ...ditu... ...dru... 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 O! signori e signori madame e messie scelta da casa a casa a questo devo scelta proprio a caso lo scelta eccola eccola asento e che sono scivolato sono andata indietro e dietro zitto zitto asento mettete bene in posizione io ho detto che devi andare a dormire mamma non ci sono zitta perché mamma adesso ti canta una canzone che barba che noia che noia che barba ma che sai in questa nottata mo ti do una bottigata tutto il giorno costefato motta a fuoco collazzato ora che sto a nuotare mi sono rifidanzato ammazza che velocità perché pure mariella è tu sorenna pure lei pure lei sì ti ho detto che ti puoi fidanzare con loro sicura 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 è certo è quello che tu fai non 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 Aspetta! Tutti! Vai e ti! Fa para para qua! Vai e ti! Ehi, fermati! Su, moto! Ehi, fermati! Si sforzi almeno! Ok? E' sforzata troppo! Il grande imperatore Mikado! Prego, Fucio! Fucio! Vieni qua qua! Adesso! Faccia vedere la catana! Fai vedere la catana! Mamma mia! Tira fuori la catana! Buddha! Che hai fatto? Eh, ma hai detto Buddha! E io l'ho buddata! Ma sto passino a mozzare! scatare la cosa d circumstance! Non Grazie per la visione!